Si ergono là i mille muri delle nostre dimore, che stagionano bene, madri di mille dimore. Là dormono onde di tegole ravvivate dal sole e portano l'ombre degli uccelli come l'acqua porta ai pesci. Là ogni fatica è lieve, l'oggetto blandisce la mano, la mano non sa che promesse, la vita ridesta l'occhio, il corpo a febbri felici, dette perla di mezzodì o rumore della luce. Là io vedo da vicino e da lontano, là mi avvento nello spazio, il giorno e la notte sono le mie catapulte. Là ritorno dal cosmo per rimbalzare verso ogni cosa, verso ogni attimo e verso l'eterno e ritrovo i miei simili. Parlo di un tempo redento dai becchini della ragione, parlo della libertà che finirà per persuaderci. Nessuno avrà paura del domani, non solleva polvere la speranza, nulla accadrà mai in vano. Cerco un cimento più duro che fingermi questo mondo nella sua perfezione. Vorrei accertarmi del concreto nel tempo, di partirmi da qui e da ogni dove per tutt'altri lidi, schiudere davvero all'uomo una porta più grande. Occorre riattingere il linguaggio al suo centro, equilibrare ecco domanda risposta e che la limpida immagine si specchi in un punto convergente, cuore del panorama, cuore del sangue, del senso e della coscienza. Ecco il mio tavolo, la carta, da qui prendo le mosse ed eccomi in un balzo tra la folla degli uomini. Le mie sono parole fraterne ma le voglio infuse negli elementi, nella scaturigine, nell'alito puro. Voglio sentir salire la spiga dell'universo. Ho l'istinto sublime della pioggia e del fuoco. Interro il seme. Rendo alla luce il latte dei suoi anni fecondi di prodigi. È di voro e alimento lo splendore del cielo. Non temo che l'ombra atroce del silenzio. Io do spicco alla pietra e l'erba vi si annida. Vi si specchia la vita cangiante e smisurata. Sul granito scherza la lanugine di un aquilotto. Una fraginelliana consuma un muro di pietre. Il canto di un usignolo lima la notte. Di su, di giù, carpita dalla mia voce flessibile, la foresta si agglutina o si concede vacanza. Torrenti e paludi nella mia voce rinata si fanno lievi come un corpo che si spoglia e canta. Mari e pianure solitari. È l'alba sulla terra. Posta vincente di colori, di sapori. Il fiore è il lievito della mia lingua ciarliera. Il tempo è fermo quando il fragore scintilla e rinnova ogni aurora con la nominanza di un fiore. Questo mondo io voglio sentirmelo nel cuore. Neutro l'eco del battito d'ogni cuore. Un passo dopo l'altro, infinita è la strada. L'animale ha guidato a buon fine i suoi gesti inevitabili da cui mi sono dedotto. Il suo sonno è rimboccato il letto in cui riposo. Nulla. Io so di morte fuorché è labile e ogni sera io voglio dormire con la vita. E con la vita voglio far dormire ogni morte. Inverno, oblio, non promettono che un verde avvenire. Mai mi son visto morto. I uomini vivono. Io parlo e mi si parla e conosco lo spazio, il tempo che separa, che congiunge le cose e confondo gli sguardi e confondo le rose. Scorgo in compatta trama ciò che dura o vanisce. Per me la presenza ha il volto delle cose dilette. È quello il mio segreto. Ciò che amo vivrà. Ciò che amo è vissuto sempre nell'unità. I pericoli, i lutti, l'oscurità latente mai hanno snaturato il mio sogno innocente. Da ogni latitudine io amo chi mi ama. Non vedo, non vedo con chiarezza e sono intellegibile solo se amore mi reca il polline degli altri. Mi inebrio al sole della presenza umana. Mi ravvivo marea degli elementi suoi. Creato io creo. È l'unico equilibrio. È l'unica giustizia. Vieni da me, tu, mia salute. Vieni da me, tu, mia sete di vivere. Non temere più nulla. Sii Gaia che io voglio donarti più ragioni di riso che di pianto. Vieni da me, mia amorosa. Vieni a recarmi luce. Vieni da me, o mia croce, per scordare la nostra ambascia, vieni da me, insaziabile, risazia, chicco d'uva troppo acerbo o spappolato. Vieni, o mia audace, lontano dalle bufere, vieni a raccogliere il nostro avvenire. Vedi, io dico, a casa mia, e il riso è già alle porte. Intendo dire soltanto in me. Ti accogli la mia forza, mi prende forma la tua figura. Ti offro un tetto, ti offro un letto più spazioso di te. Nei boschi della pianura io sono già curicato e a sospingerti è il tumido flutto marino. Entra in me, tu, mia moltitudine, che io sono per sempre il tuo specchio. Mia metafora, le strade che tramano le nostre città finiscono lontano, lontano nei campi dove si avanza con l'amore, con la vita, con la luce. Entra in me, tu, ogni ora più perfetta, ogni ora simile ai miei desideri, senza limiti, straziata e rinfrancata, ogni vela caduta, ogni vela spiegata. Tu, incavata di notte e di luce, il silenzio seduci e prosciughi il rumore. Tu, che bramavi una casa, vuoi disfartene, perché la casa che t'offro non ha finestra in facciata, che tutti ci segni a modello. La nostra casa va bene soltanto per uscirne, un'altra ne sogniamo, nel fondo dell'età. Prigionieri di un attimo, a noi dischiude un attimo, il tempo degli amanti, che passeranno il ponte che varcammo prima di conoscerci. I flutti del futuro ancora li separano, ma il loro labbro si inarca nella parola t'amo. Le loro mani promettono una mano gemella. Entra in me, mia indolente, mia cullatrice, per te non ho segreti. Con te io nulla ignoro. Sei fatta per sapere ogni cosa. Ti dico ogni cosa alla lavagna del mio passato, della mia giovinezza. Perché non tutto è stato così facile. Negaio, ieri molto tempo fa nacqui senza uscir di catene. Nacqui in odore di disfatta. Ieri, or non molto tempo, nacqui fra le trepide braccia di una famiglia tapina e tenera, dove nascere non era ventura. Si parlava sommesso, si capiva in silenzio. La mia famiglia è germogliata dall'oblio di un popolo di cieche ombre. ogni giorno i miei cari mi facevano festa, ma io ero inferiore a me stesso e agli adulti. Il solo mio traguardo era l'infanzia. Nei meandri della mia stanza, preclusa ai giochi dell'impazienza, non sognavo che finestre e ridevo e gridavo tanto da fondere il sole, ma tanto piangevo da far ridere tutta la terra del mio dolore. E poi mi fecero ingiuria. A un tratto fui fuorviato, su me prevalevano i mostri. L'oro suonava falso e greve era il tuo battito. Nell'acqua di un diamante si pescavano luridi, lugubri animali. Si assassinavano i poeti. A vent'anni già facevo la guerra per i nostri padroni che abbisognavano di gioventù. Fui ingenuo a tal punto da non opporre difesa. Subivo i colpi senza pensare a renderli, come gli altri impastato di materia sensibile. Le fiamme mi sembravano aver l'azzurro a centro. Nel mio caldore mi strappavano alle donne, ai fiori a vizzivo, ai frutti mi guastavo. L'ordine di natura mummificava il mio supplizio. Pura a tratti esplodevo in terribili collere ed artigli bramavo per goderne contro uomini e donne prostrati, contro uomini e donne a mal punto, contro il bimbo troppo chiaro e le sue voglie. Di astro in astro la mia violenza ha fatto giustizia delle virtù marcescenti nell'egoismo. Il mio capo si è rivelato nudo. Non sapevo simulare né prender figura di una statua che non spaziasse ovunque. La verdura invalia del mare, delle foreste, dell'aurora, invalia delle onde e delle foglie, del minimo barlume che penetri in ogni cuore, perturbarlo e ingrandirlo, dissolve la notte e l'inverno. Di evidenza in evidenza parlo da testimone illuminato e dolce mi sembra la trama di ciò che vesto di vita. è vano il male, vuota la morte, dubitare è una commedia che si recita per guizzare meglio. Pure il mio sguardo sa la genitura deduce il mondo da ciò che sempre fu, si infiamma senza incenerire, ha tutti i meriti, trae secola donna oltre il suo ritmo e trascina il fanciullo oltre il vegliardo. Per via i ciottoli sgranati sono le selci della città, stipata dove ognuno ha un fratello. Odo stasera, odo ancora nella mia febbre un grido reale di bambino vigoroso e felice, un lamento di donna squisita e sovrana, un'invocazione d'uomo al cuore della verità e ritesso un sogno che mi viene da lungi, veder chiaro, parlar chiaro, regnare nell'eterno, io che solo per poco ho potuto incupirmi e che se dico il bene è il bene che pretendo subito e per sempre io dico voglio il miele e il marezzo del miele come quello del grano si propaga al mio soffio e le sue crespe ardenti mi accordano il potere di nulla a biurare. Io spero ho potuto sconfiggere la mia origine oscura, l'atto di cominciare non è che un'illusione, il reale conta sul reale la morale sulla morale vivo di un bene necessario e di un mondo proficuo vivo di uno slancio costante ogni arrivo è una partenza invecchiare e disporre la propria giovinezza lungo gli anni e stagionare mille giovinezze per estati e per autunni mantenere il volo impennato sì che l'ala vi trovi la sua meta è ruinare l'ombra quotidiana sopra cime perpetue e far fede al futuro mi ripeto a misura della mia umanità e mi stupisco che nessuno abbia potuto validamente smentirmi parlare al mio posto senza che la mia voce risuoni subito più pura senza volerlo ho ragione senza volerlo appartengo a ogni tempo le parole proibite mi sono oscure ma che celano le parole concesse le parole concrete d'onde mi giungono su questo flutto di astrazioni sempre uguale chi mi sommerge se tutto in me è volto al bene tutto proviene dal male e da sventura parole e sentimenti non per nulla si eredita dall'aureola delle vittime dagli incubi della costernazione dall'odio e dall'angoscia di una folla vinta e stremata caduta alla prima marcia la parola casa i poveri nella loro città sono più poveri della loro casa un muro ottura la parola finestra o sole le farfalle si accalcano il deserto si infiltra ovunque l'acqua scudo crivellato in anticipo le mani schiave fiamme vane armeggiano senza motivo desco chiavistello dell'appetito tegole rose a visione sotto l'azzurro prudente un bimbo si perverte al tatto della notte la sua carne a brandelli carezza vello sacrificato tratturo d'inverno e di vecchiaia al guado del fiume si scordano gli invalidi la parola stanza aerolito nella mota per sempre molla lucente scattata ceppo calcinato e sterile palude mazzo screziato di profumi grata multipla del piombo fiore fitta parola dei colori il letto vessillo di sconfitta scialba luce tazza vuota il nome specchio ove bellezza mendica il suo pane vago signolo della notte schiude le lande dell'insonnia la foresta sia il tuo cascame la parola porta grido d'agonia calcolo putrefatto dell'evasione l'onda da cui non si esce più il sangue di un uomo si versa per sempre in meno di un'ora il sangue di un uomo fa inorridire il sangue di un uomo quando muore dice di no a ogni domanda la parola trampolino sbuca dalle reni della vipera statua mostro di apatia battaglio di velto di campana panorama ogni cosa si riduce al dettaglio la parola facciata crepuscolo selciato nell'ordine stabilito aquilotto tremante figlio della vertigine e i tetti si ammantano di neve o di gramigna come tombe le mani felici hanno tradito nulla di buono hanno trovato nella natura o nell'uomo troppo poche di acidita per capire pietra insensibile pozzo massiccio dove lo scheletro beve la sua ombra spiga scolopendra immobile labbra le pale di un mulino che ruota a ritroso nei desideri catene serici nastri attorti alle gambe la parola polline come uno sputo come un palazzo smantellato uragano orologio inceppato dure perle inaridite dal dolore fuoco spicciolo della virtù ogni occhio nella sua ruggine sordida il nome marea semina la peste musica del nemico l'artiglio è un dito preciso su un pianoforte scordato l'albero crolla il fuoco si estingue il ponte si schianta come un osso l'aliana si incide come ignobile marchio il miele incrosta amaro la morta arnia ho cognizione della vela che si spieghi e flotti così ho perduto il mio slancio e le prime rughe hanno ragnato il mio volto e ho compreso a partire dalla notte rovescio il male ordisco la speranza arrampicandomi sulle macerie che mai ho concepito nel mio sinistro passato che valga il mattino che valga la fatica di una mano animosa al limite della fiducia e ad essere imparo un ricamo modali ed è viva a tutto ciò che nomino per il tempo avvenire un ricamo al sorger dell'aurora crivello di occhi chiari e di terze parole cessando di fuggire avanzo mi animo della linfa di un fuoco lucente giuro e il mio impegno è infallibile che se non io il mio prossimo scorderà il male sarà padrone di se stesso sempre al primo gesto sempre alla prima parola sempre perfetto le sue rughe avranno la bellezza dell'alba a occhi riposati quello che ho detto dovevo dire perché i miei compagni andranno più lontano di dove io giungo e voglio sopravvivermi voglio morire ed esistere con una parola sconfinata tu sei questa prima parola tu quale sei iniziatrice del mio ordine tu che unisci i lembi della verità mia diletta mia beneamante che somigli alle stagioni senza rimpianti che mi permetti di eludere la facilità di vivere con menzogne dette anche in nome della virtù anche in nome della verità la verità è libertà è il fiore è il frutto promessi è la fecondità oltre ogni brama oltre ogni cecità statua se n'è una sola sulla terra ha il fiero contegno dell'uomo sulla terra un unico tetto congiunge tutti i cieli ogni casa non è che una fisima l'orizzonte orla le mie palpebre per quale miracolo dovrei aver timore lo spazio è il rivolo di latte che mi pasce e mi immortala panorama io assorbo nel limo di un pozzo profondo il cielo colmo all'orlo di riflessi e di stelle la stella dilata le stelle noi sappiamo assortire le stagioni sappiamo sciogliere i nodi della mera contingenza le vecchie nevi rinverdiscono il sole brilla nelle nostre città si spalanca il nostro balcone fino a specchiare l'avvenire tegole visione erosia nel trionfo dell'azzurro un bimbo si smarrisce e si cerca non hanno peso le nuvole la bufera nervosa le scarmiglia l'aria e l'acqua trascorrono nelle nostre mani come verdura nel nostro cuore il sangue di un uomo è fuso tanto fitto da non avere fine mai mi sono impensierito dell'immagine esatta che uno specchio mi rinvia senza presagire le mie smorfie un dardo scocca dall'arco del letto di fatica contro la morte la vecchia storia la cui gloria si è offuscata l'artiglio acciuffa il fragile oro dal chiaro miraggio della sua preda la liana allaccia la folla la spiga feconda la folgore il miele contrae un fascio d'aghi che suturano la dolcezza di vivere la perla morta si scinde in mille perle ferti di fuochi parla la perla nella luce del suo candore ma quando non avrò che da fondermi nel mio fuochi dei minuti fuochi delle isole lungo un immobile viaggio un grande viaggio in cui nessuno è solo o teme il suo prossimo strade io vado al passo degli uomini migliori strade io vado oltre le mie speranze per vivere per esaltare gli altri mi ha occorso sempre un solo essere pietra io non sono di legno la mia carne è focosa e vivace l'ala e il canto degli uccelli guidano alla danza le nostre mani la tavola regola la scrittura l'intenzione sottile la nota giusta il desco regola il raccolto come le nostre labbra il piacere la marea cresce come l'albero come i nostri occhi che si espandono la vela fa un enorme progresso poi si gonfia per tutti i venti una vela se ne va torna guadagna il largo rimpicciolisce alla mia vista e cresce allo scalo l'uomo l'uomo naviga e vola dipana la distanza elude il proprio peso sfugge alla terra posso vivere fra quattro mura senza nulla obbligare dell'esterno stanza del tempo antico nocciolo di un frutto ciclopico apro l'uscio che ne lascia sbucare i folli i saggi li uni più belli degli altri ognuno sopravvanza il mattino trampolino muro rovesciato del carcere dei poveri i poveri in libertà si confondono tutti hanno uguale ricchezza per amarsi a vicenda più vicini fra loro per soccorrersi a vicenda che è l'unico poema veramente ritmato veramente rimato ciascuno ha scoperto il suo bene non ha ombre il bene comune per essere tutti ci basta essere ognuno ed essere noi stessi per sentirci fra noi essere saggi per essere folli essere folli per essere saggi vieni mi accanto tu che giravi a largo a te mi accosto uscendo dalla folla con una carezza al limitare di nostra nudità sottilmente si impone l'universo con una carezza al limitare dei nostri primi baci ci appollaiamo sui rami più sottili un amore che non ha scopo se non l'esistenza indifferenziata l'estasi partecipa leggera ai nostri sensi adunati come l'alba ai nostri sogni ai nostri sensi adunati ci occorre vedere toccare fiutare gustare udire per accendere un fuoco sotto il cielo bianco e turchino sempre il primo fuoco lastro sulla terra e il primo fiore nel nostro corpo che sboccia sensi di tutti gli attimi dobbiamo scorgere non vedere tetro avere fiducia e tramutare in luce la vista selvaggia senza velo di bruma e senza crudeltà tu la respiri e il tuo soffio mi libera hanno saputo sorriderti i miei occhi ho colmato d'acqua la coppa ho popolato d'uomini la pianura mi sono colmato d'aurora e di sangue in me ho veduto la vista si limita al breve giro delle orbite ideale in senatura rosa alta della marea tutti i miei desideri dissetati rosa palesata nel pianto impara a dirmi tutto tutto posso capire il tuo pensiero è puro tu pensa ad alta voce silenzio il semplice stupore e di argomento in argomento tutto è sbocciato il vento deterse oscuramente il mare e il sole il tuo soffio amplia le mie risposte odi il vento io so ciò che tu dici e mi avvinghio ai rumori che ti aiutano a vivere su un sentiero dove l'eco ribatte in tutti i cuori malgrado uscio e persiane sbarrati o mia timorosa ascoltiamo il tuono dei rumori e i muti protesi a dissolvere la loro notte ascoltiamo ciò che in noi dorme in espresso verchiamo i nostri limiti ero lontano affamato assetato di un rapporto toccarti somigliava alle terre fecondate alle terre isterilite dal subbuglio di aratri di piogge ed estati toccarti formava un volto di foglie un corpo d'erbe adagiato in un cespuglio la tua mano mi ha protetto dai rovi e dalle ortiche le mie carezze fondevano i miei sogni in un unico sogno di durata chiaroveggente e cieco perché la notte ti toccavo meglio ero salvo mi convincevo di avere assaporato cielo e terra e marea di avere fiutato sangue pelle fieno e gelo di aver tutto compreso toccato respiravo mi ridavo camminavo parlavo e mi rigeneravo non rifiutavo l'ombra di aver veduto chiaro nel colmo del meriggio dividere sapevo raggruppare le stelle e le azioni degli uomini sapevo essere meno e ben più di me stesso i cinque miei sensi cedevano all'immaginazione l'immaginazione lascia credere che possediamo un sesto senso i cinque sensi fusi e l'immaginazione che vede che fiuta che tocca che ode che gusta che prolunga l'istinto e precisa i sentieri del desiderio ambizioso da quando me la fingo io so la verità perché il male è da vincere io mi figuro io vedo il di sotto il di sopra di un ponte che congiunge gli uomini di un ponte che i mondi congiunge vedo la rosa spuntare da una pietra cupa la pantera a prodare oltre l'intrico di rocce e di rovi vedo il bimbo impastare il pane del futuro con la pace nel cuore la donna offrirsi nuda o abbigliata a puntino mi raffiguro l'eco del primo grido di speranza il primo fuoco trasmesso dall'una all'altra mano l'ultima parola dei folli i frutti hanno il gusto dell'alba congiunta alle labbra delle più fresche fonti immagino e ne perdo l'alito che un arco di concordia irraggia dalle necessità supreme degli schiavi alla forza che li affranca io scorgo questo mondo quale fu nelle sue bacheche cauto rappreso e rotola poi nella strada in zacchere i selciati scivola nel fervore dei campi coltivati come un seno sbrigliato da mani zelanti sono nato per bere il suo latte mi appartiene io scorgo questo mondo che non è ma sarà questo mondo che possiede ogni cosa alla madre ha il seme sa edificare palazzi sa ciò che è vano le sue catene sono sospese a un filo domani non morirò domani sarò l'incantatore di me stesso domani il fuoco lambirà i miei passi e l'aridità dovrà abdicare la rugiada del mio cuore farà luce su ciò che nessuno ha potuto vedere ma non tutto è stato così facile negaio voglio dire ciò che accade in questo attimo in cui ogni cosa sembra tenebrarsi per sempre il bimbo sbianca orribilmente di fronte al padre non lotta il bimbo non ha il busto nudo né pugni pietrificati né cuore incallito né occhi scaltriti né parola matura il suo tepore magro e glabro non alimenta il focolare e non avendo creature si sogna senza creatore scorgo un lago assai fino ridestarsi in anticipo dimentico in fretta il maglio della simpatia ho 36 modi di non svelare nulla perché ieri ero giovane oggi giovane sono non voglio crescere non voglio imparare la mia forgia è più fragile delle sue scintille mi esprimo a balzi senza sapere la meta quando mi sento perduto al fine mi riposo deserto inviolato il bimbo sbianca orribilmente sono mai stato fanciullo io che riesco a parlare dell'infanzia come parlo della morte invento la mia infanzia invento la morte trascorrendo soffoco ad essere nascente morente e cerco di congiungermi altrove a un'altra ora dove ho cominciato quale confine varcherò rifiuto l'attimo che mi prova assimile a tutte le mie immagini formate o dissolte non sono stato giovane e non morirò la gioia di vivere è un frutto maturo che il sole candisce di zucchero primavera è nell'inverno e sulla mia memoria insabbiata miraggio passa un richiamo d'aria misura colma un uccello plana soffro di non sapere quando sono nato quando morirò soffro di non avere limiti confondo passato e futuro cangiano le mie sere i miei mattini mi perdo e mi eterno al crocevia dei loro riflessi come una pianta non sono sospeso al tempo che fa come un insetto non sono risucchiato dal sole il mio volo fila più dritto di quello del gabbiano o della rondine con un ferro pesante con un ferro rovente ripasso le pieghe del vento davvero non mi servono più ali per calcinare il mio peso e posso scavare nella terra pozzi più nerbuti del mio vigore posso spremere dal mio cuore l'occasione di essere migliore vivo a misura di tutti ciò che a me manca un altro là ciascuno decifra ad occhi chiusi la legge che non curva nessuno assumo un volto qualunque come stilla del probabile per animare tutti i volti e cominciare da uno solo edifico l'amore in vetta un universo che reca speranza noi siamo nati entrambi per non cessare di amarci per non più ricusare la fratellanza pure questo mondo è meschino meschino come una giornata meschino come un nome banale come una foglia autunnale il bimbo in drogheria snocciola le commissioni e poi conta il denaro l'amante pensa al suo lavoro lo scienziato pensa al metodo l'operaio all'ospedale la strada strofina il suo straccio sui passi degli uomini spossati il poeta vuol mangiare la squaldrina vuol riuscire una scure si abbatterà sul collo dei condannati però è senza armi la madre stanca da morire il sonno li riunisce l'alba li ridesta a malapena fatica li strugge miseria li separa io vedo la gobba di un mantello grigio in una strada bassissima sotto la pioggia vedo pigmei incoscienti salutare in preghiera i loro vessilli vedo i soldati nella melma salutare i proiettili con un cenno del capo vedo le dimore smantellate a bella posta come una festa vedo un ventre spalancato alle mosche imputridito al sole vedo le mani storpie dei vecchietti condotti all'asilo vedo vane bellezze spegnersi nella notte del dubbio i fiori sono artificiali la terra esteridisce dovrei tacere subito ma se sto sulla terra è perché ci sono anche altri che come me hanno ciarlato quando non eravamo affatto muti bisogna rendere loro la parola hanno ingoiato il veleno maledetto madre miseria senza che nulla sapessero di nebriante si deve promettere dare la vita solo per farla perenne come si perpetua una rosa inghirlandandola di mani felici di mani